Amici rossoneri, è il momento di scendere in campo, perché è tornato il Fanta dei milanisti. In palio ogni giornata ci sono maglie ufficiali del Milan, buoni Amazon da 100 euro e, tra i premi finali, iPhone 16, MacBook Pro 14 pollici e molto altro. 270 crediti per la rosa, mercato sempre aperto, ma soprattutto solo milanisti. Sfida gli speaker di Radio Rossonera e gli altri ascoltatori. L'iscrizione costa solo 19,99 € per tutta la stagione. Vai su fantalgoritmo.it/Radio Rossonera e affrettati, perché in caso di spareggio vince chi si è iscritto prima. Dal 1 di luglio cambiano i costi dell'abbonamento al nostro canale YouTube. Sei già abbonato? Ecco come fare l'upgrade. Vai sul nostro canale YouTube e clicca su abbonamento. Nel menu che si apre, seleziona Esegui upgrade. Clicca successivamente su Squadra livello 1 e sulla destra troverai il tasto Cambia livello, un piccolo gesto che ci permetterà di continuare a raccontare il Milan in modo indipendente e senza condizionamenti. Radio Rossonera, è mercoledì 27 agosto del 2025. Ci ritroviamo per il talk del pomeriggio, ormai a metà di questa ultima settimana di mercato. Praticamente siamo quasi arrivati in fondo a questi 3 mesi di calciomercato, a 2 soli giorni da Lecce Milan, perché in tutto questo tra 48 ore siamo qui che tra po' giochiamo. Beatrice Sarti, ciao Bea. Ciao a tutti, buon pomeriggio. Enrico Boiani. Buon pomeriggio a tutti voi. Dall'altra parte del vetro, come al solito in regia, c'è Morgan, che saluto. Ciao Morgan. Con oggi addirittura 13 grafiche e un ospite. Alle 16:30 c'è Alfredo Pedullà, che ci fa un po' il punto sul mercato del Milan a, come detto, 28, 29, 30, 31, 5 giorni e un pezzo. Sì. Di mercato. 5 giorni e 4 ore per la precisione. Sì, stavamo facendo i conti che se il Milan vuole l'attaccante, il centrocampista, il difensore e pensare magari anche a qualcos'altro davanti, visto che tra poco ne parleremo, c'è anche in uscita Chukwueze, è un colpo al giorno. E contando che Harder, anche qui tra poco ne parliamo, sta sfumando, manca davvero poco. Manca molto poco, leggo già di idee che sono anche giuste nell'ottica, forse ne avevano fatto un po' prima, di aspettare per le cessioni la partita in modo che almeno i giocatori li hai. E vabbè, poi non so come entrino in campo sapendo di essere già stati ceduti. Con rischio infortuni stile Emerson Royal a gennaio, ma non è questo il punto. Il punto è che manca poco e invece c'è tutto il tempo del mondo, caro Simo, per abbonarsi a Radio Rossonera. Guarda un po' cosa ti dico, come ha fatto Vinsanity 2610 per il 40° mese, che è il migliore e continua a far parte della nostra community. Dovete farlo tutti quanti, ragazzi, perché a tantissimi, ma veramente tantissimi, perché leggiamo gli analytics e lo sappiamo, a tantissimi di voi è scaduto o non è stato rinnovato, quindi ricordatevi di rinnovarlo. Sono 2,99 al mese, che sono praticamente 2 caffè ormai, ma senza ormai. Sì, senza ormai, sono 2 caffè, il costo di 2 caffè. E ci date A, una mano incredibile, B, fate parte di noi, C, quando avremo milioni e milioni di iscritti, perché non è un se ma è un quando, voi potrete dire io faccio parte della community già da quando ne avevano 50.000, quindi abbonatevi. Ma soprattutto perché ci tengo a dirlo, dato che in questi giorni ci avete scritto tante volte, voi siete una testata giornalistica libera, avete sempre detto quello che pensate, avete sempre seguito la verità senza farsi problemi. Qui
non è che lo facciamo per hobby, cioè per avere Radio Rossonera aperta con uno studio, con questo modo anche di fare serve il supporto di tutti e questo è fondamentale. Già, perché altrimenti sennò vi sareste ritrovati 2 anni di niente. Grafica numero 1, Sì. meglio, mi mordo la lingua. No, perché quest'estate, poi cominciamo, ho letto tanti commenti, soprattutto contro Harry, che è il più bravo a fare queste cose, cioè innegabile, che è il più bravo. Tanti commenti, addirittura gente che scriveva mandate avanti il video perché, cioè, non è che noi lo facciamo per sport o perché ci piace parlare 10 minuti di like, iscrizione, ma perché ci serve. Grazie. Oggi seduta al mattino per il Milan. Leao però è ancora a parte, ergo non verrà rischiato per Lecce. Domani c'è la rifinitura, la conferenza stampa è dalle ore 13:30, poi si parte per Lecce perché, come detto, venerdì alle 20:45 si gioca. Quindi ci presentiamo a Lecce con Jimenez, Pulisic e un quarto di Chukwueze, perché tra poco ne parliamo. Chukwueze ha una trattativa aperta, ben avviata per partire, e quindi siamo questi per l'attacco per Lecce, cosa che in realtà può anche bastare, però insomma è una società normale, non arriva alla seconda di campionato in queste situazioni. Gli può mancare un tassello, 2, ma non arriva, e adesso ne parliamo, ma lo sapete già, con un'altra mezza rivoluzione in atto al 27 di agosto, seconda giornata tra poco. Quindi questo è. Bea? Niente, andiamo avanti, dai. No, Grafica che numero vi 2. devo dire, cioè è chiaro che la situazione è questa. Sì. Speravamo di vedere quel Leao ancora a parte, non ora, perché è innegabile, no? Tante volte quest'estate abbiamo parlato di quanto questa squadra fosse, no dipendente, però diciamo un po' dipendente da Rafael Leao, e purtroppo l'abbiamo assaggiato subito. Una spolverata di campo, perché tra una cosa e l'altra saremo ancora una società che gioca a calcio, quindi Maignan in porta, Tomori o De Winter in mezzo, con la possibilità che anche Gabbia possa entrare nel ballottaggio, però a quel punto il centrale chi lo fa? È De Winter. Tu lo faresti fare a Tomori? No, lo fa Gabbia, per me non... No, tu hai detto se dovesse lo so, entrare lo so. Gabbia, ti dico chi lo fa il centrale De Winter. Pavlovic a sinistra e Stupinian largo invece a sinistra nei 5, oppure se dovesse giocare come è successo nell'ultima da quarto si allarga Tomori barra De Winter. Insomma, lo abbiamo capito che questa sorta di difesa a 3 ibrida 4, ogni tanto diventa 3, ogni tanto diventa 4, cambia molto, con Yashari, Modric e Loftus-Cheek, perché potrebbe saltare uno tra Fofana e Loftus-Cheek. Modric dovrebbe essere riconfermato al centro del centrocampo, e direi anche logicamente, con Salma Kera a destra, che non ha più neanche un concorrente, visto che Alex Jimenez da poco ne parliamo non ci sarà. Davanti i 2 superstiti, ovvero Pulisic e Santiago Jimenez. Questo è il 3-5-2 4-3-3-4, quello che volete del Sì, Milan. è il modulo camaleontico che cambia a seconda delle situazioni, le cui posizioni medie sono a metà tra il 3-5-2 e il 4-3-3. Ero andato anche a vederle a fine partita dopo Milan Cremonese ed effettivamente vedi proprio come sia una roba a metà tra il 3-5-2 e il 4-3-3, nel senso che vedi Pulisic molto più spostato sulla sinistra rispetto a questo 3-5-2 che stiamo vedendo, e Stupinian leggermente più basso, Salmaker leggermente più alto, Tomori leggermente più largo, eccetera eccetera. Andiamo velocemente anche al prossimo turno, Morgan, perché come detto si apre tra un paio di giorni, si apre con noi, ma in realtà si apre con una partita prima alle 18:30 per la seconda di Serie A, dopodiché, lo sapete già, andremo in sosta. Cremonese Sassuolo venerdì alle 18:30, Lecce Milan alle 20:45, poi sabato 4 partite, 2 alle 18:30, Parma Atalanta e Bologna Como, 2 alle 20:45, Napoli Cagliari e Pisa Roma. Dopodiché le 4 della domenica sono Genoa Juventus e Torino Fiorentina alle 18:30, chiudono Inter Udinese e Lazio Verona alle 20:45.
Andiamo anche velocissimamente invece, sempre per parlare di Serie A, ma alla lista. Voi ricordate, eravamo qua un anno fa impiccati alla morte sì. per le liste, grafica numero 4. Quest'anno non c'è quella Champions League che è quella ancora più complicata. Sì, ma quest'anno di problemi non ce n'erano, anzi forse abbiamo il problema opposto, che non è un problema perché non hai problemi, appunto. Vuoto. È vuota. È vuota la lista, ragazzi, è vuota la lista Serie A, nel senso che dovesse partire Yunus Musa E Chukwueze. avremmo Chukwueze l'ho già tolto, sì, perché bravo. praticamente è Ci una sta. situazione già Ci sta, ci sta. addirittura, ma dovesse partire anche Yunus Musa avremmo ben 5 slot disponibili, più uno slot dei Vivai Italia, più 3 slot dei Vivai Milan che non penso verranno riempiti, e più i giovani a cui potrebbe essere tolto in questo caso il buon Alejandro Jimenez. Morale, possiamo fare quel che vogliamo. Sì, Il regolamento alla mano. eccezione fatta per gli extracomunitari, non che provengano dalla Serie A ma da altri campionati, per cui c'è sempre la regola dei 2 massimo, e non so se forse Estupiñán è il primo che abbiamo preso, quindi magari ne possiamo firmare solo un altro, ma a parte questo dovremmo informarci sulla questione extracomunitari, perché tipo non so se Estupiñán ha dei passaporti particolari che gli consentono di non esserlo, ma Forse il spagnolo. punto è che la lista è vuota e quindi possiamo fare un po' ciò che vogliamo. È vuota di attaccanti, Eh sì, perché insomma il reparto offensivo soprattutto è particolarmente scarico di nomi. Apriamo il discorso mercato. Prima con le uscite. Morgan, la grafica numero 5. Poi, come detto, tra un quarto d'ora circa arriva anche Alfredo Pedulla e ci fa un po' il punto anche delle entrate, ovviamente. Quindi parleremo anche di mercati in entrata. Trattative ben avviate per Chukwueze al Fulham, 23+2, e per Musa all'Atalanta, 25. Sono altri 50 sacchi. Beh, innanzitutto, wow, cioè nel senso, perché Musa è un giocatore che non è sbocciato al Milan, non so neanche se sboccerà mai, magari sì, però è comunque un calciatore che è stato anche impiegato. Chukwueze, 25 milioni, bene, nel senso che io non davo per scontato di ricavare una cifra del genere a Chukwueze, non davo neanche per scontato che qualcuno volesse Chukwueze, ma semplicemente perché è anche un po' sparito nelle ultime stagioni. Così il Milan vede entrare dell'altro, quindi penso che il pensiero di tutti dopo queste 2 cessioni che sembrano cosa non dico fatta ma quasi è stato bene, ora però si spende. Sì, cioè perché penso tra sia poco- stato il pensiero di tutti, Tra poco lo andiamo anche a vedere il se no differenziale. giochiamo con i famosi Sacchi Sacchi di soldi. No, ma il punto non è tanto, cioè non ci sono i giocatori, cioè io capisco il dover fare una partita alla settimana, ma non bastano neanche per una settimana. Cioè non bastavano già settimana scorsa quando Allegri non sa chi mettere in campo davanti perché c'è il solo Chukwueze che poi infatti mette largo. Cioè figurati cedendo anche lui, cedendo Musa e continuando a cedere, cioè non ha proprio, non li abbiamo, cioè di movimento sono tipo 17, 18, quanti sono al momento? Pochissimi. Meno, perché sono essendoci portieri con quella di prima, sì, non sono tantissimi. Beh, allora, questo è il classico discorso che facevamo anche negli ultimi 2 giorni, ovvero quando compri un determinato tipo di giocatori a un determinato tipo di prezzo, 20, 25 Giovani. circa, con esatto ancora 7, 8, 9, forse addirittura 10 anni di carriera, tipo Musa quando è arrivato ne anche aveva anche 15. più di 10 di carriera davanti. Anche se non fanno bene, anche se la squadra non fa bene, in un modo o nell'altro, per età, prospetto, status, perché comunque arriva dal Milan, eccetera, eccetera, li riesce a piazzare una cifra sì, che o è simile a quella con quelle comprati, o più o meno. o poco sotto, o addirittura poco sopra. Sì. Morale, dal punto di vista economico questo non ha grande rischio. Anzi, Dal punto di vista sportivo il rischio è enorme, perché poi vai a comprare invece giocatori che vedremo non hanno reso un granché. Problema grosso è che non rendendo ti lasciano ottavo e ti lasciano il buco da 70-80, e quindi a quel punto anche economicamente ci vai a perdere.
sempre se gratta dal fondo, prima o poi, vendendo uno, vendendo l'altro ancora, quelli big che poi ti fanno il malloppone finiscono. Questa è la questione cessioni dell'ultimo giorno. Per fare un po' il punto della situazione, Morgan, mi metti la grafica numero 6, perché insomma abbiamo fatto il recap di questa sessione di mercato che è iniziata ormai quasi 3 mesi fa con la cessione di Tijani Reinders e poi è andata avanti fino ad arrivare a queste cifre qui. Poi ovviamente le cifre vanno conteggiate e lo capiremo bene non quando uscirà questo bilancio, o meglio Reinders sì, perché già nel precedente. Però quelli che sono usciti dal 1 di luglio lo vedremo non questo ottobre, ma il prossimo ancora. Quindi ci vorrà tempo per avere la conferma ufficiale delle cifre. Sono cose di cui abbiamo parlato anche settimana scorsa, dicendo proprio sono calcoli molto approssimativi in base, no, alle voci che sono uscite, a quanto è stato riportato, ma non è che c'è una certezza granitica. Possiamo anche fare più 10 meno 10 milioni così. Esatto, puoi metterci un intorno. Esatto, puoi metterci un intorno. Sì. Morale, sono usciti questa stagione Reinders, Morata, Teo, Cafor. Fai una formazione. Emerson, Ciao, Pellegrino, Sportiello, Pobega e Colombo con l'asterisco perché sono vincolati al raggiungimento degli obbligo più o meno. Condizioni particolari. Bondo in prestito, Calulu riscattato, Muse e Ciuqueze se dovessero uscire sono altri 50 all'incirca e poi manca De Ketelare. Manca di Ketelare? Che è l'anno scorso che fu. Sì. Cioè, nonostante sia vecchio, però è l'anno scorso che arrivarono gli introiti. Morale, di base fisso se ne sono entrati 2,27? 2,30? 2,30? 2,20? E quanto è uscito Terracciano? Che ci siamo persi. Vabbè, morale. Vabbè, siamo lì, ragazzi. Sì, cambia poco, cioè sono più di 200 milioni. Non penso che sia quello il problema. Qui ce ne sono una ventina di bonus fattibili, i 17 degli obblighi che diventano Pobega e Colombo nel caso. Morale, nel BCS, best case scenario, sono 2,67. 65, scusate. Tanti? Sono... Tante operazioni e tanti soldi. Sì, vuoi fare che ne entreranno tra i 2,30 e i 2,50? Poi dovremmo... A metà? Poi dovremo dividere in questo gruppo quali giocatori ha avuto senso vendere e quali giocatori non ha avuto senso vendere, perché è giusto anche fare questa distinzione, però comunque è una cifra importante che è entrata nelle casse del Milan. No, importantissima. E ovviamente oggi, soprattutto alla luce degli altri 50 che potrebbero entrare tra Muse e Ciuqueze, la gente, ho visto sui social, ha iniziato a dire: ma scusate, allora i 57 di Reinders erano così necessari? No. Sì, per la tempistica. Soprattutto da accettare così in fretta e furia? No, logicamente no a livello sportivo, no a livello di valutazione di campo, no, sotto tanti punti di vista ha avuto senso per chi ha preso questa decisione perché erano soldi rapidi e che andavano nel precedente bilancio, perché è tutto lì. Cioè, se il City non avesse bussato in quel periodo storico lì, ma tipo in questi giorni, per me non l'avrebbero venduto Reinders. Il punto è che lo ha fatto quando tu avevi il numerino rosso ai tempi. Io la mano sul fuoco non ce la metto. No, però era per dire paradossale il fatto che quei soldi lì avevano senso in quel periodo lì per Furlani e company, perché ti sistemavano il bilancio precedente. Sì, certo. Adesso Peccato con che Allegri... tu il bilancio l'hai dovuto sistemare perché sportivamente hai avuto delle mancanze e quindi è un cane che si morde la coda, perché non vai in Champions, devi cedere Reinders che però poi è una mancanza per l'anno dopo. Cioè è sempre un circolo. Mi metti la 7, Morgan, intanto, perché ovviamente tornano in mente alcune dichiarazioni, le ho già viste anche in chat, dell'amministratore delegato ormai di qualche mese fa. Non abbiamo bisogno di una rivoluzione, l'obiettivo è mirare a essere competitivi per puntare a vincere trofei. Se non è un'evoluzione quando ne partono 15 e ne arrivano 7-8 e non so cosa sia. Per come siamo gestiti non c'è nessuna necessità di fare sacrifici. Sì. Sacrifici no, proprio cessione, che è diverso in effetti. Proprio pacchi postali. Non sono sacrifici, sono pacchi postali. La bugia principe
di Giorgio Furlani e quando disse ecco la nuova era sarà un grande Milan con ambizioni fortificate. Cioè, Ma queste sono le ultime. No, quelle invece queste sono quelle dell'epoca. Milan-Monza. Quelle Ultima di dell'epoca. campionato. Cioè, ambizioni fortificate e 2 anni dopo dici ok, bugia grossa. Morale, questa è la situazione. In realtà la rosa si è completamente rivoluzionata. In realtà abbiamo venduto praticamente quasi tutti. Adesso lo vedremo. Anzi, Morgan, me la metti la grafica numero 8? Perché abbiamo ceduto veramente tantissimi giocatori. Alcuni ne arriveranno. Perché nel differenziale numerico probabilmente no, perché non saremo pari. Queste sono le ultime 2 sessioni di mercato. In rosso sono quelli che sono arrivati e partiti. In verde quelli che sono arrivati e sono ancora qui. 5. Sono arrivati e partiti Reinders, Musa, Ciuqueso, Cafore, Terracciano, Pellegrino, Jovic, Romero, Sportello e Jimenez il primo anno. Il secondo anno sono arrivati Royal, Morata, Ebram, Bondo, Felix, Sottile, Walker e sono andati. Sono rimasti Fofana, Pavlovic e Jimenez. E 5 su 22. E pensa che nonostante questa grafica c'è chi ancora pensa all'innominabile, perché sono tanti rossi, sono veramente tanti sì, rossi. poi dei verdi sono tantissimi rossi. Sì, è pieno. Dei verdi poi, cioè, lungi da me dare giudizio di valore, perché magari ancora è presto, tutte le solite cose che ci vengono poi affibbiate, però ad oggi dei 5 verdi 1,5 sta rendendo, e due perché sono buono con Yusuf. 2, perché Loftus-Cheek, a parte i tanti gol del primo anno. Ma i 2 che hanno reso per davvero, uno è andato, Reinders, e l'altro è Pulisic. No, io parlavo dei verdi. No, sì. lo so. Pavlovic per me non può essere titolare nel Milan, punto, senza se, senza ma. E Santiago Jimenez, siamo qua a cercare di capire se è un attaccante che al netto dei primi 6 mesi nella centrifuga in cui è arrivato può effettivamente stare nel Milan o no. Cioè 2 dei verdi rimasti, se prendi i rossi sì, 3 con Tijani. Ma ci sono 2 decine di errori. Sì. Cioè, non so se avete presente che in 4 sessioni di mercato abbiamo combinato sta roba qui. E questa sessione di mercato ce ne sono già alcuni che hanno qualche seme rosso già che si intravede all'orizzonte di qualcuno che è stato preso un po' a random. Sì. Guarda che veramente ne abbiamo fatti una valangata di errori, veramente una valanga. E abbiamo speso un'infinità di soldi male. Poi, ovvio, il fondo esulta perché alla fine dell'anno è verde, perché tanto se li riesce a ripiazzare in un modo o nell'altro. Sì, però il valore del club. Però che roba. Però il valore del club, e questo lo dico senza dati alla mano perché parlo di sport e non di numeri. Cioè, il valore del club dall'epoca è calato, Perché tu, va bene, avrai il segno verde alla fine di ogni bilancio. Non avrai perdite, non dovrai ripianare. Però il valore del club da quando è subentrato Furlani è calato, Visto proprio sportivamente, tu sei calato. Tanto, Questa è la situazione al momento. Ho già messo rosso Jimenez, lo spiego per il semplice fatto che è ovvio, non è ancora partito, ma è come se lo fosse perché non è più nei piani. Già. Quindi, tra l'altro in questa grafica dimentichiamo che Pavlovic tentarono di venderlo a gennaio. Siamo andati a tanto così, quindi è un po' più un giallo, Ah sì, un verde fluo, ecco, un verde fluo. Ecco. Ringrazio, questa è, vedi, una sirena. Una sirena che ci invita che ci ricorda che dobbiamo ringraziare chi ci supporta sempre e comunque, chi ci dà una mano, chi ci aiuta e chi ci fa andare avanti letteralmente. Quindi Alessandro per i 2,49 €, grazie mille. Viva Radio Rossonera, scrive, grazie Alessandro. Ferdinando Guerrera che si è abbonato per la prima volta, quindi Ferdinando, grazie mille davvero di cuore, continuate tutti a farlo e prendete spunto da Ferdinando. Daniele che ci dona 5 € ha un messaggio per te, Bea, non so se lo vuoi leggere. Scrive: bentornati ragazzi, finalmente speriamo di non vivere una stagione cupa come la scorsa. Bea, belle le vacanze nella Puglia o meglio Livorno? Vabbè, a Daniele posso solo che dirgli meglio Livorno, perché sappiamo che è stato il fautore dell'arrivo di Massimiliano Allegri al Milan, quindi grazie Daniele. Grazie mille Daniele dei 5 €. Ermanno che si è abbonato
tra i migliori. Grazie Ermanno. Grazie mille di cuore. Che ci è venuto a salutare Milanista... il giorno della contestazione, Ermanno. Ecco. Mi ha passato anche una bottiglia d'acqua perché mi vedeva che si stava sciogliendo al caldo. Disidratata. Milanista non allineato, 2 euro, 3 acquisti, sì, ed riesce con la Campbell. Intanto questi giudizi, cioè, perché non potrebbe essere possibile? Non mi piace questo messaggio. Grazie per la donazione, però scherzi a parte. Grazie mille, non esco con la Campbell, spoiler. Federico per il 38esimo mese, quasi mi mancano il periodo di Pioli, Rebic e Aughe, che va in Champions col Bodo Glimt. Lui la gioca. Rispetto a questo, sì. Ma che cosa sta succedendo? Non lo so. Qua fuori intanto. Non lo so. Ivo Lalla per il 39esimo mese a pallone d'oro, cioè neanche tra i migliori, neanche negli elite. Pallone d'oro. Allegri e Tari, i nostri Donkey Shot contro i mulini a vento americani. Grazie alla Rossonera per averci fatto aprire gli occhi per tempo, Ivo. Grazie Ivo, grazie mille. Grazie anche ad Alessandro De Santis per il 9° mese. La Bordocam di Milan Cremonese spiega tutto. Sì, l'ho vista. Allora, adesso non è che prenderci dei meriti, però nel post partita, se qualcuno era qua con noi direttamente quella sera, cioè l'avevamo detto, la faccia di Allegri, ma tanti anche in chat erano rimasti d'accordo, soprattutto chi era a casa e ha avuto l'occasione di vedere le immagini, perché dallo stadio lo capisci e non lo capisci, c'era la possibilità di capire già un po' l'animo di Massimiliano Allegri ancora prima che uscisse il Bordocam di DAZN. Era un Allegri particolarmente abbattuto, neanche incavolato, era proprio abbattuto. ma io, se devo dire la verità, l'avevo visto preoccupato anche prima della partita. Sai quando inquadrano la squadra che scende dal pullman, no? Io l'avevo già visto lì un po' teso, però ho pensato, vabbè, magari è teso per la partita, comunque l'esordio a San Siro, in Serie A. Però poi è andata come è andata e le cose sono peggiorate. Vedo che in tanti scrivete che è saltato Harder. Tra poco ne parliamo. Come detto, abbiamo diviso un po' la trasmissione a metà. Fino alle 16:30 parliamo delle uscite. Poi arriva Alfredo Pedulla tra un minuto e mezzo, e iniziamo a parlare di entrambe e chiudiamo da soli poi con il resto delle entrate o meno. Perché poi, come detto, Harder rischia realmente di star lì dov'è, per un'operazione che invece sembrava chiusa, e chiusa non è, ma è la, credo, l'84esima. Possiamo di anche questa tornare stagione. in studio prima, Morgan. Sì, torniamo pure in studio, Morgan, grazie mille. Grazie a Cosmo di Salvatore che ci ha donato 99 centesimi. Grazie. Grazie mille. E Federico Santoro. Sì, che ci chiede: mi dite dove gioca Pulisic in caso di Vlahovic? Grazie Federico per la donazione. Al posto di se stesso, penso. Perché lui dice, se c'è Leao gioca, Vlahovic gioca, Pulisic o scala dietro, oppure nei due. È difficile che Leao fa spanchinare Vlahovic, per dire. No, mette Vlahovic e Leao insieme, se ci sono tutti e due, secondo me. O diventa un'arma dalla panchina, o Salmaker diventa un'arma dalla panchina a quel punto. Io non escludo che metta Pulisic a destra, 4-3-3 scrivono da casa. Che poi alla fine il modulo di adesso salta Salmaker. No, il punto non è quello. Il punto è che da qualche parte lo devi mettere, quindi o sta in panchina o sta al posto di Salmaker. Ma questo è un problema di cui ci parleremo dal 2 eventualmente. settembre, quando capiremo finalmente come sarà questa rosa che è partita 2 mesi fa in un modo e in 2 mesi è diventata 8 cose diverse. Ma nel mentre siamo arrivati al 27 di agosto e salutiamo Alfredo Pedulla. Ciao Alfredo. Ciao, grazie, piacere mio, buon pomeriggio. Ciao. Ciao. Per appunto fare un po' il punto della situazione, abbiamo iniziato con le uscite, ci sono le ultimissime sulle uscite perché il mercato del Milan si è concentrato soprattutto su questo, poi Alfredo come sempre ti chiederò anche delle entrate, ma prima di tutto se c'è mi fai fare una premessa, certo. di 30 secondi, perché io apprezzo molto il vostro lavoro libero. Grazie. Per me libero vale più di lavoro, perché poi il lavoro lo puoi fare bene, male, la gente che giudica. Siccome sono stato equivocato in un video che ho pubblicato su YouTube, parlavo di radio, poi ho detto rossonera e sembrava quasi un riferimento a voi, io mi riferivo in generale a chi mette la polvere sotto il tappeto e non giudica come dovrebbe giudicare secondo me il mercato liberamente, senza con la schiena dritta, quindi assolutamente da chiarire questo concetto, perché vi stimo, so come lavorate, so il vostro spirito critico e la libertà nell'esprimere giudizi, tutto qui. Grazie Alfredo, grazie mille.
No, sulle uscite, tu giustamente parli delle uscite e noi abbiamo dato questa bomba a orologeria, l'ha data Michele Citello poco fa ed è una cosa poi che è stata confermata su Harder ed è chiaro che ci sia un collegamento tra entrate e uscite, perché secondo me il Milan non avrebbe dovuto farsi portare in giro per la vigna al 27 di agosto, cioè io sono il Milan, tu sei lo Sporting, con tutto il rispetto per lo Sporting, ma io sono il Milan, tu mi puoi dire che sei lo Sporting, ma io ti ripeto che sono il Milan, io Harder non è Van Basten. Se me lo dai bene, se non me lo dai ciao, lo hanno capito forse 48 ore dopo, vediamo come si evolverà la vicenda. Io credo che non aspetteranno più, però sai, io non so, nella loro testa non ci sto e non so come possano ragionare se Busardò sarà il nuovo attaccante del Milan oppure se Tare deciderà da direttore sportivo, perché può succedere davvero di tutto. È normale che tu debba andare su una situazione alternativa nel bel mezzo di altra cassa che puoi fare, perché Chukwueze e Musa sono due cose concrete. L'Atalanta ha deciso nel pomeriggio, nel primo pomeriggio, dopo pranzo, di andare su Musa a prescindere da Brescianini, perché il Napoli non ha mai affondato su Brescianini. Noi abbiamo dato sempre Elmas e Højlund come priorità del Napoli, il Napoli sta chiudendo Elmas e spera di chiudere tra stasera e domani anche Højlund, e quindi l'Atalanta si è trovata a un bivio, cioè quello di fare un centrocampista che piace molto a Juric, piace molto al club, ma a questo punto scollegato da una cessione. Poi non so quale sarà il futuro di Brescianini, perché abbiamo ancora 5 giorni di mercato abbondanti e offrono 25 milioni bonus compresi. Quindi io credo che adesso la palla passi al Milan, perché 25 e poi cassa che puoi fare con Chukwueze sono altri 50 milioni. Allora io mi chiedo, ma è un mio limite? Non capisco per quale motivo tu hai un pallone sul dischetto legato a Vlahovic e non soltanto tu decidi di non calciarlo fuori, ma non calci. E io invece penso che questa storia andrà seguita negli ultimi giorni, perché se un allenatore chiede, secondo me va accontentato, altrimenti, ripeto, facciamo fare a Busardò il centravanti, magari fa gol e quindi il Milan risolve i problemi. L'intermediario deve fare l'intermediario, non il direttore sportivo, e questo è un concetto che secondo me, con la stima che ho nei riguardi di Furlani imprenditori, io credo che Furlani non abbia memorizzato queste cose, che c'è una scaletta gerarchica che va sempre seguita: il presidente, la proprietà, l'allenatore, il direttore sportivo e poi gli intermediari. Se l'allenatore chiede, non lo puoi accontentare sempre, ci sto, ma che tu non lo possa accontentare quasi mai, non ci sto. Quindi mi aspetto che nella valutazione di un'operazione difficile, perché quella di Vlahovic sappiamo quanto sia difficile, ma il Milan ha i mezzi economici per poter fare questa operazione, come minimo per provarci. Quindi mi aspetto che questa finestra resti aperta, perché poi se l'intermediario mi propone a Rocodare, ditemi voi quale tipo di commento debba fare a questo tipo di situazione, perché è una cosa praticamente incommentabile. Ma infatti io, Alfredo, volevo chiederti se il Milan sta facendo ad oggi dei passi concreti per Vlahovic e quali sono gli ostacoli per questo giocatore. Io ti posso garantire una cosa, che il Milan i passi li ha già fatti. Poi il Milan si è fermato, perché all'interno di una società, ripeto, poi deve esserci un discorso univoco. Tutti gli affluenti portano al fiume, ma se poi gli affluenti vanno per altre strade, il fiume non lo facciamo mai. E quindi il ragionamento è stato già fatto da Allegri con Vlahovic. Ti posso garantire due cose: che Vlahovic al Milan è stato l'unico club che Vlahovic ha dato disponibilità, e mi prendo la responsabilità di quello che dico, al netto di interpretazioni contrarie, che la Juve, malgrado le interpretazioni contrarie, non vede l'ora di trovare una soluzione, perché ha anche bloccato Colomboani, che vorrebbe prendere a prescindere da Vlahovic, ma poi se ti resta Vlahovic dal 1 settembre alle 20.01, tenendo conto che c'è un mercato aperto in Arabia, in Turchia, ma lui lì fin qui ha detto sempre di no. Se tu affondi e decidi di sforare il budget, perché devi dargli 6 milioni e mezzo, lui secondo me può trovare un accordo con la Juventus, vivrebbe alla Juve da separato in casa, c'è un allenatore che lo sta corteggiando da 3 mesi. Noi alla gente dobbiamo vendere le notizie in tempo reale, non dei sogni, non abbiamo la palla di vetro. Io credo che il Milan un tentativo di sicuro lo farà. Poi se questo tentativo andrà in porto lo vedremo e la racconteremo ora per ora, ma che ci siano stati già dei contatti te lo do al 100%, perché comunque Allegri sta spingendo per quella che tecnicamente, dal suo punto di vista, e condivido, perché io sono dalla sua parte, per quello che possa contare, sarebbe la soluzione tecnica più importante, perché Gimenez è un separato in casa. Fosse arrivato o arrivasse
utilizzate voi il tempo giusto. Un 2005 per me corri un rischio clamoroso, perché poi mi dovete spiegare per quale motivo lo Sporting Lisbona abbia messo sul mercato il vice di Gyökeres e non lo valorizza nel momento in cui è ceduto Gyökeres, perché sta cercando un sostituto. Già secondo me è strana questa cosa per come la stiamo raccontando così, no? Se uno è bravo e hai fatto cassa con Gyökeres, punti sull'attaccante che ha aspettato alle spalle di Gyökeres, invece non lo vogliono vendere perché evidentemente non sono convinti loro. Spiegatemi per quale motivo debba essere il Milan a prendersi questo Cirino. Molte cose non hanno spiegazione nel Milan. Paradossalmente questa frenata che abbiamo raccontato dopo le 14 può essere una liberazione, a patto che però tu possa sfruttare gli assist che hai secondo me sul pallone, sul dischetto, come dico, ma devi calciare e fare gol. Alfredo, a proposito di giocatori della Juventus o passati dalla Juventus già allenati da Allegri, in caso di uscita di Musa ti aspetti qualche movimento anche in orbita Rabiot? Io so già dove vuoi arrivare. Da Rabiot. Andiamo, se mi fai questo giro del palazzo, entriamo dentro il palazzo e facciamo prima. Sì, vuole Rabiot ma a costi alti. Io non posso risponderti perché non sarebbe carino da parte mia a una domanda con un'altra domanda, ma una volta lasciami sforare. Ma quanti discorsi dovrebbe sforare il Milan sia per l'attaccante che per il centrocampista? Perché parliamoci chiaro, Rabiot lo prendi per 15 milioni, ammesso e non concesso che lui abbia interrotto il rapporto definitivamente con l'Olympique Marsiglia, perché questi sono anche rapporti di spogliatoio, ho grande stima e un rapporto anche con De Zerbi e non ci voglio entrare. Bene, io ti do 12 milioni più 3 di bonus, del resto offrivi 15 milioni per altri centrocampisti, puoi offrirli per Rabiot, giusto? Soltanto che lui chiede un ingaggio da 5,5-6 a salire e ci sono le commissioni. Io vi chiedo, per questo non dovrei rispondere a una domanda con un'altra domanda, se nelle condizioni di poter sforare su entrambi i fronti, mezzale ed attaccante, è giusto fare una scelta? È giusto non arrivare al 30 di agosto con questo dubbio amletico? Non è giusto intanto prendere una direzione e assicurare per esempio l'attaccante ad Allegri cercando di capire come finirà poi negli ultimi 2 giorni? Io penso che sarebbe la strada migliore. Intanto, e poi non capisco per quale motivo tu vada a Lecce, il mercato ti uccide. Cioè avevi Okafor e l'hai ceduto, Leao si è infortunato, Gimenez non ci punti anche se dici di puntarci, ma non è una cosa da Milan, è una cosa da vivere alla giornata che secondo me un club straordinario come il Milan non dovrebbe vivere. Sì. Alfredo, io invece volevo farti una domanda extra mercato, diciamo così. Non so se ho paura. non so se ci capiamo definitivamente, del tipo, ma per quanto tu ne possa sapere, come sta a notare Allegri? Tu però non mi vuoi tanto bene, cioè, è quello che si chiedono in tanti. Ma scusami, ma se non fossi in diretta forse potresti strapparmi qualcosa. Allora ti faccio questo tipo di riflessione rapidissima. Dare Allegri hanno un grande rapporto. La mia osservazione è questa: quanto decidono Dario Allegri? Che è ancora diverso, è ancora più importante, è ancora peggio se vuoi, perché tra i due c'è un grande rapporto, cioè, io sono il direttore sportivo, tu sei l'allenatore, tu mi chiedi un centravanti, l'intermediario mi dice che Harper è fortissimo, poi arriva Archie Brown e sembrava Roberto Carlos della faccia destra e se ne va, poi arriva quell'altro che non te l'ho chiesto, poi il difensore sì, il difensore no. Se tu mi fai questa domanda alla luce del difensore hai ragione, perché anche a me risulta che ci sia un po' non un'unità di intenti sul fatto di prendere adesso il difensore come priorità. Forse lo vorrebbe Tare e non lo vuole Allegri, ma sono dalla parte di Allegri. Cioè, oggi il difensore non è una cosa straordinaria da fare. Per me il difensore lo puoi anche fare se ti capita un'opportunità al 31 di agosto o al 1 di settembre, ma io penso che una squadra faccia strada se ha l'attaccante forte, se ha la mezzala forte, se ha il centrocampo forte, se è forte sulle fasce. Rimpiangeremo De Hernandez, che sembrava quasi l'appestato di casa, ma ci vogliono secondo me 15 a Rocodare, intendo dire Estupinian o a Rocodare per fare un attaccante, cambia poco, per fare De Hernandez, quindi almeno dagli l'attaccante. Il rapporto è molto buono, ma un direttore sportivo e un allenatore si possono anche confrontare e non essere in linea su determinate cose, ma sono in linea sulle cose più importanti. Il problema è che poi vai a sbattere contro un muro per le problematiche che abbiamo appena evidenziato. L'ultimissima cosa che ti chiedo, Alfredo, invece, per questi ultimi giorni di mercato, pensi che saremo, ai noi, perché siamo arrivati molto lunghi, i protagonisti?
Sì, io seguo solo voi adesso, perché no, è la verità, è perché è un manicomio. Qui ci vogliono 50 gocce di Novalgina al minuto. Cioè, io penso che il Milan vada seguito più delle altre. Chiaramente va seguita la Juve, che è collegata al Milan in qualche modo, va seguito il Napoli, andrà seguita la Roma, che è colpevole ritardo, perché la Roma sta bucando obiettivi e sta perdendo tempo, ma il Milan sarà il campo principale da qui a lunedì alle 19:59, anzi alle 20. Io mi auguro che però, se tu hai 2 o 3 cose da risolvere, ripeto, la cosa più importante, io credo che tu debba risolverla non perdendo altro tempo, anche perché, e concludo, se tu avessi un problema di cassa io potrei capire, ma voi sapete meglio di me, perché seguite il Milan H24 minuto per minuto, che hai ceduto Reinders, hai ceduto Hernandez, hai ceduto Ciao, stai cedendo Musa e puoi cedere Ciucuette, fate i calcoli voi. Qual è il problema nell'andare a sforare, ma dice un discorso superficiale di chi si occupa di mercato? No, dovrebbe essere un discorso come linea guida di un atteggiamento di un grande club come il Milan, quindi io mi auguro che loro sotto questo punto di vista capiscano di non arrivare alle ultime battute sui 2 o 3 ruoli che devono coprire, rispettando la priorità che secondo me resta sempre l'attaccante. E allora Alfredo, seguici e buon lavoro per i prossimi giorni. Grazie mille. Grazie Alfredo. Grazie a voi, un saluto a tutti, buon Ciao, proseguimento. Ciao. ciao Alfredo, Buona grazie mille giornata. per essere stato qui con noi. Noi invece riapriamo il discorso acquisti più o meno dove l'ha lasciato Alfredo Pedulla con la grafica numero 9. Sta vivendo le nostre giornate Alfredo Pedulla, cioè che noi siamo tornati in studio da 3 giorni, a me sembra siamo tornati in studio da Un mese e un mezzo. mese. Più o meno. Lui è pieno facendo 19 tutte le altre squadre di squadre. Serie A. A noi basta il Milan. Noi basta. Pensa a te. Questi sono invece i nostri acquisti, ovvero i 34 di Asciari, 25 di Ricci, 20 di De Vinteri, 10 di Atecami, 17 più di Stupignan e poi 2 affari a zero, ovvero Modric e Terracciano. Ne abbiamo spesi poco più di 100, 5 di bonus che ballano per un totale di 100. La matematica l'hai non è dimenticata un'opinione. nell'altra grafica? Sì, l'ho lasciata di là perché erano troppi. Ho detto adesso basta, passiamo al classico. 110. 110 110. ovviamente. La metà meno forse. Perché ci sono quei 70-80 che in realtà devono stare in tasca. Sì. Sì, ovvio. Per forza di cose. Li avevamo fatti, ripeto, anche settimana scorsa i conti. Alfredo ha detto adesso fate voi i conti, spazio di manovra c'è, lo sappiamo. E quello è il punto. problema. Cioè il mercato del Milan sembra il mercato di una squadra che si è tenuto i suoi gioielli e quindi ha poco spazio di manovra in entrata. In realtà non è per niente così, perché il Milan i suoi gioielli li ha venduti e denaro nelle casse è arrivato. E come? Va bene, a proposito di possibili arrivi, grafica numero 10, ne ha parlato anche Alfredo poco fa, Rabiot. Sì. Ho visto in chat, ma insomma noi siamo in live, verificare in live è un po' complicato, che tanti hanno scritto che Ceballos sarebbe saltato lato Marsiglia. Sì? Sì, Sì, così ho letto in chat, ma io sono in diretta, non è sì, difficile guarda, fare le due cose insieme. sono andata a controllare. Sì, e l'ha detta Matteo, cioè l'ha scritto È una Matteo notizia di Moretto, Matteo. che si è interrotta la trattativa per Ceballos al Marsiglia, così come, vabbè, a noi interessa fin là, anche la trattativa per Dovbyk al Villarreal. Questa Spero mezz'ora. interessi a noi fino a un certo punto stamattina. Comunque tutto ciò che gravita intorno a Adrien Rabiot è sempre, lato mercato, è sempre molto difficile. Cioè, l'anno scorso, se non vi ricordate, lui è andato oltre il mercato. È andato al Marsiglia a parametro zero fine mercato, cioè è andato oltre addirittura. Sì. Era in vacanza in barca con compagni, tutti amici cantanti, eccetera. Cantanti, nel senso, compagnia cantante. Compagnia cantante, sì. Cioè, e gli altri giocavano nel mente. Per questo È che sempre complicato da raccontare lui, la signora Veronique. Per questo eccetera, eccetera. che io ho chiesto ad Alfredo Pedulla di Vlahovic le mosse concrete del Milan. Harry ha fatto il giro del palazzo, come ha detto lui, su Rabiot, perché ieri esce questa notizia, però di concreto stiamo aspettando. Concreto significa che devi trovare l'accordo con il club e col giocatore. Ma adesso, E comunque aveva nei suoi desideri quello di giocare la Champions League. Poi magari può anche cambiare idea, voglio dire, se non arriva un club che gioca la Champions League, che ti fa un'offerta, magari te ne fai una ragione. ma come c'è scritto in grafica,
Allegri ha richiesto il giocatore, ma l'ha richiesto non ieri, l'altro ieri. È da sempre che lo richiede Adrien Rabiot. Il Marsiglia ha aperto anche alla cessione, più o meno la cifra è quella che ha fatto Alfredo prima, sono 15 totali, che poi possono essere 12 più 3, 14 più 2, intorno ai 15 complessivi con viene un anche ingaggio via. importante, però È lo l'ingaggio, sappiamo. L'ingaggio è quello che è. Lui l'ha detto un po' sottovoce, non so se avete visto, l'avete sentito, che è un po' passato. Più commissioni. Sì, Ci sono sempre, però, con in Rabiot queste c'è sempre di situazioni. mezzo. C'è di mezzo con Rabiot, c'è di mezzo con Vlahovic, per le trattative così ci sono sempre le commissioni. Tra l'altro, il pensiero che ha fatto Alfredo Fedulla è lo stesso che prima in redazione dicevamo, no? Ma quindi fanno un doppio sforzo, perché per come ha lavorato il Milan negli ultimi 2 anni, Vlahovic è uno sforzo. Sì, Uno sono sforzo due sui loro operazioni valori, sui non loro fuori valori, dalle righe. fuori dai loro valori, che vabbè, preferivamo non vedere nella nostra storia, ma purtroppo li abbiamo visti. E Rabiot anche. Quindi bisogna capire se Max Allegri riesce a farli andare oltre. Non lo so. 2 volte. 2 volte. Non lo so, lo scopriremo credo in questi prossimi Minuti? ore. Sì, Ore? minuti Ma e sì. ore. Ma so che i nostri ascoltatori vanno oltre, perché sono i migliori di tutti. Oltre a Federico che ci aveva donato, Enrico si è abbonato, e lui, avendo il nome più bello tra tutti i nomi disponibili nel pianeta Terra da quando esiste il mondo, è il migliore. Paolo, anche lui. Non serviva. Paolo si è abbonato, grazie Paolo, grazie ragazzi per la prima volta vi abbonate, quindi grazie veramente di cuore. David Italian Music 85, l'11° mese, ma se esce Ciucu venerdì con chi giochiamo? Questa è un'ottima domanda. Potrebbe Alessandra, essere cristallizzata fino a dopo venerdì. oppure la risposta ce la dà Alessandra 88 che ci dona 2,49 € e scrive Bea i sacchi di soldi, che comunque Guarda, potrebbero... mi fa ridere che questa metafora che ho usato mesi fa ancora venga ricordata. Preferivo anche questa non viverla. Vediamo se Grazie a tutti comunque No. ragazzi, se davvero. Max riuscirà in questo intento. Per chiudere il discorso Rabiot, il rossonero ci scrive: Deschamps ha detto situazione del Rabiot lunedì sarà chiara, e quindi Deschamps vince il premio. Chi ne sa di più? Beh, grazie a Graziella, credo che sia il premio che vince Deschamps. No, perché finisce lunedì? Il mercato? O martedì? adesso il 27 è mercoledì, 28 giovedì, sì. 29 venerdì, 30, 31 il weekend, lunedì. e lunedì. Grazie Deschamps per questa. Pensavo che avesse delle news importanti Deschamps, invece. Deschamps. Andiamo a vedere la situazione dell'attacco, che come detto probabilmente non vedremo il buon Harder da noi l'anno prossimo. Grafica numero 11, Morgan. La situazione attaccante che ci vede ancora una volta reimpassare il reparto per la 20ª volta dopo Højlund, dopo Sai quella. perché? Posso dirti perché? Dimmi. Perché quando ero piccola mi dicevano sempre: meno spendi, Più Più spendi. più spendi. Il Milan sono anni che non spende una cifra importante su un attaccante forte, e questo succede. Sei lì che giri. Solo Olivier Giroud è stata una manna dal cielo. Giri. Non ha speso poco il Milan, se li unisci. Poco no, Male. però neanche tanto. Beh, per Santiago Gimenez però non... ha speso, costa, quanto mi ha preso Morata? 15 mi pare. 15 sì. 15 e 13 35 fa Morata. 50. 50. In effetti. Ma i problemi nascono dai tempi di Kalinic e Andre Silva invece di Aubameyang, per dire. Cioè, e lì fu l'errore principe ai tempi, no? Invece che prenderne uno, spalmare queste botte da 35-40 in giro per il mondo, per la punta. Morale, Harder, la trattativa si sta complicando un po', come ha detto anche Alfredo, perché lo Sporting non è convinto da Ioannidis, ma non è convinto neanche da Harder, come ha detto giustamente lui, lo vuol vendere. C'è ancora il Rennes che vorrebbe chiedere, cioè noi ci siamo divisi le squadre che ci hanno combattuto un po' sul mercato, ve le ricordate, no? Fenerbahce, il Rennes, Galatasaray. Vabbè, questo è per la situazione Harder, e un po' bisogna essere onesti, non è che proprio Allegri, se dovesse arrivare Harder, stappa quello buono. Allegri vuole Anzi. Vlahovic, punto. Basta, fine, vuole quello. Allegri vuole Vlahovic, anche lui da 3 mesi a questa parte. Poi c'è la solita proposta di Busardò.
che salutiamo. Potrebbe essere quindi l'opzione Arokodare, giocatore del Gent, con la K, Sì. come Diabolic. 24 anni. 24 anni che l'anno scorso ha bene fatto, ma ricordo, siamo quelli con le strisce rosse-nere e non è la Lucchese, ma è il Milan. Arokodare. Però è faremo il Arokodare nome di Jimenez. chi praticamente ha fatto gran parte del mercato di quest'anno. Cioè Busardò, lo sappiamo. Io vi ricordo in tutto questo che se per caso il ginocchio di Boniface passa le visite, c'è Boniface, punto. Cioè non c'è Vlahovic che tenga, non c'è compagnia, eccetera, eccetera. Lui, lo so, Henry, tu mi guardi strano e hai ragione, ma è venuto a fare le visite, Vabbè, certo. Sì. Cioè, poi uno può credere per il ginocchio, può credere per la parte economica, perché pensate quel che volete. Ma era fatta. Se no il giocatore non è che viene qui a caso e lo facciamo camminare per la Madonnina così a caso. Adesso dobbiamo rimettere in piedi con Vlahovic, con Arder, con Arokodare, eccetera. Però era una cosa fatta. Era un'operazione. Quando il giocatore arriva e fa le visite, in teoria... Vediamo cosa succederà in questi giorni. Tanto lo sappiamo, se fosse per Allegri arrivano Vlahovic e Rabiot. Se non arrivano è perché si è pensato di fare in altro modo. Firmereste per almeno uno dei due? Di solito quando firmi è perché devi rinunciare a qualcosa. Cioè, se arrivano Rabiot e Vlahovic... No, ho detto firmereste per almeno uno dei due, Ah, cioè sì? uno su due. Cioè, Vlahovic o Rabiot? O Vlahovic o Rabiot. Sì. E tra i due? Io Vlahovic, ma perché a Vlahovic. centrocampo è un reparto che esistono i giocatori quest'anno, incredibile. E in attacco sei veramente corto, Sto vedendo un po' anche dalla chat, in molti sono per firmare Vlahovic. per Vlahovic, Non sì. ma perché si sono resi conto che Non il ci sono centrocampo attaccanti. più o meno a numeri e anche in parte a qualità c'è, poi va allestito bene, pensato meglio, eccetera, eccetera, ma davanti c'è il deserto dei tartari. Io sono d'accordo con Augusto Quinto. Firmerei per Vlahovic e un difensore buono. Brava Bea. Adesso ci arriviamo. Grafica numero 12. Prima chiudiamo il discorso attacco con le parole di Raffaella Pimenta, riportate da Fabrizio Romano, che mi è sembrata abbastanza tranchant. Non è la prima volta che esprime No. questo, Gimenez non lascerà il Milan. Posso garantire che le notizie non sono vere. Lui resta al club. Pensa al calcio come veramente volubile nel giro di pochissimo tempo. A gennaio addirittura leggevo Raffaela, la nostra regina, cioè è veramente volubile in pochissimo tempo, no? Perché per carità io con la Cremonese l'ho visto veramente male Un po'. Santiago, però sono anche consapevole che è arrivato a Milanello tardi. Però non mi aspettavo un epilogo del genere. Poi magari le cose si riprendono durante la stagione, Allegri lo impiega in maniera più convinta, lui migliora, però non mi aspettavo questo. Vabbè, c'è il mercato, il calcio ormai è sempre così, cioè se adesso dovesse arrivare Vlahovic, adesso Vlahovic ci sembra come l'acqua nel deserto, no? Cioè che siamo disperati. No, ma non mi aspettavo un decadimento del genere cioè è arrivato a gennaio. No, lo so, però febbraio, dovesse marzo, Vlahovic aprile, fare marzo. le prime 4 partite, non strisciar biglia, dovesse mai arrivare, sarebbe tutto ma perché hai speso quei soldi per Vlahovic, ma come si fa? Adesso invece stiamo qui a pregare in ginocchio che arrivi Dusan Vlahovic. Però posso quindi- dire, lungi da me difendere Santiago Gimenez, non mi bollano sempre come l'avvocato dei giocatori. Però non hai fatto neanche niente per metterlo in una condizione tranquilla, perché le voci su un altro attaccante non ci sono da Milan Cremonese, ci sono da quando ha messo piede a casa Milan Allegri. Cioè, quindi lui si è fatto tutta l'estate leggendo ovunque che il Milan cercava un attaccante, che Allegri non era detto che credesse in lui, cioè non è che l'hai messo proprio in condizioni favorevoli, Poi, per carità, sono perché professionisti. Per me, Bea, banalmente Allegri non è l'attaccante di Allegri, Gimenez. Volete vedere un muro di no, in capisco. chat? Lo scambiereste con Dovbik come è uscita questa voce? No, cioè
No, la voce è uscita. Anche se la Roma mette 10 milioni, cioè onestamente. Guarda che l'anno scorso stavano tentando di scambiare Lo so, Salmacher con Ebram e lo quasi so, c'erano riusciti. Lo so, però guarda, no. Cioè, non ha una situazione semplice. Cioè, io l'ho visto proprio con la Cremonese. Non è che ha fatto degli errori solamente perché Per la condizione. ha fatto degli errori perché non sei tranquillo di testa. Va bene, morale resta asterisco. Fino in quando il mercato è aperto non c'è niente che non possa cambiare. Niente vuol dire niente. Ma non per Santi, in generale. Non si dà mai niente per scontato. Venerdì comunque sarà il titolare del nostro attacco e poi se ne riparlerà. Anche perché, come ha detto Alfredo prima, sono giorni veramente, come l'abbiamo intitolato il talk, tra l'altro, sono giorni di fuoco questi Mamma per il mia. Milan. E può davvero succedere la qualunque ogni mezz'ora, forse anche meno. Bisogna stare connessi. Naturalmente noi saremo sempre qui con gli appuntamenti classici, ma non solo, perché tipo stasera a mezzanotte breaking news, il Milan affonda per Vlahovic, il direttore sarà lì pronto in diretta a fare Sì, 2 assolutamente. ore insieme Vado a voi, addirittura davanti a casa mia. tête a tête insieme a voi, lui e voi. Quindi, Certo. Pagano per questo. quindi insomma, ecco, saremo con voi. No, questo scherzi a parte, per dire che saremo con voi anche dovessero accadere cose extra e breaking news, oltre che aggiornarvi su tutte le nostre piattaforme. Io nel mentre ringrazio Giorgio Gatti che si è abbonato per il 31esimo mese. Giorgio, sei il migliore, grazie. Filippo per il 25esimo mese. A Rocodare sarebbe il piano E. Imbarazzante. Filippo, grazie per l'abbonamento. Io sorvolo su Rocodare, non voglio pensarci, ci penserò. Spero di Già arrivare... Eri ha vissuto malissimo Conrad Harder. No, già io Harder, esatto, ero pieno. A Rocodare sono ancora più pieno. Paolo Losco, da non confondere con Mambo Losco, che invece è il rapper, ci dona 5,99 €. Al di là del bilancio, a questo punto c'è dolo, non incompetenza, cessione e pochi acquisti senza senso. Squadra smantellata, bei ricordi il nostro Milan. Paolo, grazie mille Paolo per la donazione. E Astrid per il 28esimo mese. Assurdo non dare fiducia a Jimenez. Grazie anche a Simone per il 40esimo mese. Ci scrive Jimenez da Gasp fa 20 gol. Beh, perché c'è questa leggenda che Gasp resuscita e rivitalizza. No, però Chiunque- Gasp che poi è vero, ha avuto un attaccante che non è lontanissimo No, esatto. da Santi Anzi, l'anno scorso. Anzi, posso Ha dire fatto che 30 gol. tra i due io preferisco Santiago Jimenez a... Reteghi? Sì. Vabbè, ma tanto Reteghi non lo vediamo con la maglia dell'Italia. Vabbè, gli ultimi 5 minuti li dedichiamo a molti dei vostri messaggi, perché molti invece hanno scritto, scusate, ma il difensore. Però avete sentito anche Alfredo Pedulla prima che Grafica 13. nella lista delle priorità Allegri non l'ha messo ai primi posti, Grafica 13. Il difensore è ancora... c'è l'idea, ma rispetto ad altri ruoli per cui si è lavorato, chiamato, fatto, brigato, in bene e in male, è sempre stato, diciamo così, molto sul pelo dell'acqua. Ci sono stati interessamenti o poco altro. Allegri lo vorrebbe anche sto benedetto difensore centrale. Però magari non è la priorità, come ha detto prima Alfredo. Cioè, Miral. nella sua scala di gerarchia il difensore magari lo chiede anche, ma Però li hai presi, non è in cima alla lista. Sì, beh, giustamente dici, tipo De Winter l'hai preso. Cioè, li hai presi, il problema è che non sono... Tecame l'hai preso. Però li hai presi, il problema è che non sono di livello Milan. Milan pronto subito, perché a Tecame... Poi magari verrò smentita, però... No, a Tecame non l'abbiamo ancora praticamente visto. Ci sarà un motivo, come diceva lui, però aspettiamo. De Winter, tipo, per me... Vai a prendere De Winter, 20 milioni, ci investi, deve giocare. Deve Togli. giocare. No, alla prima gioca De Winter, non gioca Chi Pavlovic. togli? Beh. Cioè gioca De Winter. Oppure investi su De Winter, va a sostituirti Ciao nella tua idea e gioca al posto di Tomori. Ma deve giocare. Se ci credi, ci punti, ci investi. Altrimenti, cioè, cos'è? Prendiamo sempre riserve. Guarda, Fallo io giocare, ero sto in ragazzo. ferie quando è arrivato De Winter, perché ovviamente
siamo arrivati tutti in quel momento. Anzi, se volete mettere dei soldi, parto volentieri per il weekend e vi faccio arrivare gli ultimi 3-4 Vlahovic era il che vi difensore. mancano. Basta dirlo. Mettete, Pensateci se che arrivo a magari 200 succede. euro, faccio il weekend e arrivederci. Però vi garantite Dusan Vlahovic Esatto. e Adrien Rabiot al Milan. Fate voi. No, scherzi a parte. No, con l'idea che, ma non per De Winter, con tutto il rispetto, è anche un buon giocatore, ma perché siamo andati su di lui, che è un difensore braccetto di destra, che si adatta a volte anche a fare il terzino destro, ma tu hai venduto Ciao, che era il centrale in mezzo, titolare, perché aveva iniziato lui nelle prime amichevoli sempre a giocarli in mezzo. Non hai nessuno al posto di Pavlovic e ne prendi uno che in teoria dovrebbe fare, passatemi il termine, le scarpe a Tomori / Tekame. Ha molto senso. A meno che alla lunga ci sia davvero l'idea di giocare a 4. Cioè, perché altrimenti non si spiega. La cosa non mi consola comunque. No, lo so, però magari dici, se gioco a 4 metto Gabbia e De Winter, risolvo il problema Pavlovic e il problema Tomori. Però devi voler giocare a Più che 4. altro, cioè, vendi Ciao a 40, ma perché non puoi prendere un difensore forte, titolare, A 40? pronto? Non Ma anche lo a fanno, 30, non lo fanno. ma anche a 32. Non lo fanno. Ma caspita, cioè, vendi Ciao, cioè, con tutto il bene, Malik per me era il migliore che avevamo tra i difensori, però 40 sono tanti per Ciao, Li hai presi? Tantissimi. Ma caspita, ma vai su un difensore forte, pronto. Però ragazzi, adesso io vi ho letto anche in chat, 4 puro per me non lo puoi fare, ma non perché li hai contati e già non sono dei fenomeni. Hai contati davanti più che altro poi anche. I 4 dietro, a sinistra c'è Stupignan, cioè noi siamo arrivati a esattamente lo stesso. Torniamo pure in studio, Morgan, torniamo a parlare un attimo del terzino, esattamente come avevamo fatto negli ultimi anni, cioè Teo punto dietro e Teo Stupignan non c'è punto. nessuno, ma era Teo almeno. Adesso dietro Stupignan c'è Bartesaghi, come l'anno scorso dietro Teo c'era Bartesaghi e a volte c'era pure Jimenez, tanto Pure quello non c'è più. e non c'è più neanche questo. A sinistra è rimasto Stupignan punto / Bartesaghi, tirato per i capelli, perché ragazzi vi ricordo che siamo il Milan ogni tanto. A destra c'è Tekame. Sì, o De Winter. Fine. Sì. Come fai a giocare 4 puro così? No, ma non puoi farlo, cioè è tutto un adattamento. Cioè, se giochi a 4 è adattare, ma anche i centrali però, se giochi a 3 ne hai 4, Vuol dire che se uno c'ha la squalifica e l'altro c'ha un problema fisico, devi comunque mettere a Tekame lì. Però ragazzi, cioè, hanno convinto la piazza che qualsiasi terzino era meglio di Teo e è arrivato Stupinian, che è un terzino normale. Io quello che ho visto finora è un terzino meno che normale, cioè insufficiente, però magari migliora. Ma poi se gioco 4 Però dietro, ragazzi, cioè, erano salta tutti Alexis, contenti che follia. erano Vabbè. tutti No, non è che soddisfatti, salta Salmacher però, cioè, O Salmacher o Pulisic? nella tua testa salta Salmacher. Però chi salta? No, non so Allegri chi preferisce avere in campo fisso titolare tra Salmacher e Pulisic. Magari Salmacher, magari Pulisic. Magari tutti e tre con Leao e si siede Vlahovic. Che ne sai? Dovesse mai arrivare Vlahovic. Simone, grazie per i 44esimi mesi. Grazie Sei mille. il migliore. Grazie di Il cuore, punto ragazzi. è che tu poi quest'anno, al di là dei due, proprio del nome, no? Reinders e Teo, erano due giocatori che li avevi erano tipo 60 partite. cioè delle là. colonne granitiche, cioè tu partivi da Magnan, Teo, Reinders. Cioè erano delle colonne granitiche anche dal punto di vista fisico. Cioè non è un caso che il Milan non ha mai avuto la riserva di Teo. Non ha mai avuto la riserva di Teo, va bene, perché non giocava, perché Teo era più forte, tutto quello che vuoi, e non era facile trovare qualcuno che sapeva che arrivava e si sedeva. Ma anche perché non ne hai mai avuto bisogno. Non è scontato trovare dei giocatori così, E Reinders uguale, Reinders anche al City, ogni tanto guardo il suo minutaggio, non esce mai. No, ma il mio discorso era un filo più profondo del tipo, cioè, poi ci possiamo mettere qui a tavolino con la lavagna e dire quello lo adatto lì, quello lo sposto là, sì, ma quello potrebbe farmi il terzino di qui, allora ne alzo uno. Poi più o meno, magari su un foglio la sistemi anche, ma in teoria una squadra come il Milan a giugno si siede e dice l'anno prossimo
più o meno voglio giocare Non 3-5-2. sapevamo nemmeno il DS se 3 l'avevamo, difensori più altri 3 per fare i 6. Via. No, I ma- 3 in mezzo più gli altri 3 per fare le coppie. Gli esterni 2 punte. E faccio il mercato su Ma questo. ogni tanto Invece a me abbiamo fatto- piace che ogni tanto Simo tiriamo fuori questi periodi ipotetici di normalità che sono situazioni che non ci No, riguardano. ma non è, tra l'altro non è siamo il Milan, siamo una squadra di calcio. No, ma io questo ti sto dicendo, cioè sono ragionamenti da squadra di calcio che non puoi applicare a noi, cioè è quello il punto. Ogni tanto ci ritroviamo qui a fare, vabbè dai, però forse dovevi avere fare delle così, idee. dovevi avere delle idee, avresti dovuto, sì, nella normalità delle cose, ma qui di normale non c'è No, ma niente. dovevi avere delle idee perché andavi a perdere delle pedine importanti, quindi cioè dovevi sapere come muoverti. Ma sono 2 mesi che proviamo a pensare, cioè per quanto tempo è andata avanti ad esempio Alejandro Jimenez, che adesso probabilmente andrà via, che andava a fare La il spola. sostituto di qua e di là alla Sì, bisogna, e adesso? Va E via. adesso ti saluto, Beatrice Sarti, ciao. Ciao a tutti, chissà domani cosa vivremo, perché come io Chissà sono stasera. d'accordo con il sentore Alfredo Pedullaccio, è uguale, cioè Vabbè, ti senti in una lavatrice, quindi chissà domani a quest'ora cosa vi racconteremo. 5 giorni importanti con Enrico Boiani al comando. Ciao Henry. Ciao, vi aspetto insieme In al live. direttore questa sera alle 2 di notte all'ufficialità di Vlahovic ci sarà lui. Guarda che per scherzo abbiamo già fatta sta roba e ci è ritorta contro. È vero, meglio evitare. Grazie. Però grazie per gli abbonamenti, like, le donazioni, cliccate mi piace, iscrivetevi, abbonatevi, supportateci, vi vogliamo bene. Tanto. Grazie, buona serata. Morgan, metti pure la sigla. Grazie a te per essere stato in regia e a voi per averci seguito. Ci ritroviamo come sempre domani mattina. Ciao. Amici rossoneri, è il momento di scendere in campo, perché è tornato il Fanta dei milanisti. In palio ogni giornata ci sono maglie ufficiali del Milan, buoni Amazon da 100 euro e, tra i premi finali, iPhone 16, MacBook Pro 14 pollici e molto altro. 270 crediti per la rosa, mercato sempre aperto, ma soprattutto solo milanisti. Sfida gli speaker di Radio Rossonera e gli altri ascoltatori. L'iscrizione costa solo 19,99 € per tutta la stagione. Vai su fantalgoritmo.it/Radio Rossonera e affrettati, perché in caso di spareggio vince chi si è iscritto prima.